Mamma, mamma cara, figlia mia, mamma, oh, cara, levati gli occhiali, fammiti vedere. Tu non stai bene, figlia mia. No, sto bene, sono solo un po' stanca. Ma di come sta papà? Quest'inverno è stato molto male, ma adesso ringraziando Dio sta meglio. Mamma, non sei cambiata. Magari, lo dici per confortarmi. Guarda quanti capelli bianchi. Dovresti vedere tuo padre, non lo riconosceresti più. Come sta Carlo? Carlo sta bene, adesso ha due figli, l'ultimo, il più piccolo, Antonio, ha un anno. E Lidia? Tua sorella si è fidanzata, si sposerà presto. Mi fa piacere. Ma tu, Lola mia, non stai bene, lo vedo. Ma no, mamma, sta tranquilla, sto bene. No, no, io ti conosco benissimo, figlia mia, questo non è il tuo colorito, tu stai male. Ti sei fatta visitare? Sì, mi hanno detto che non ho assolutamente niente. No, non è vero. Se ti sei fatta visitare, segno che non ti sentivi bene. Ti prego, mamma, non insistere. Se avessi qualche cosa, te lo direi. Mamma, avevo tanta voglia di vederti. Sapere di te quante volte t'ho sognato, mamma. Volevo scriverti, sai, per avvisarti del mio arrivo. Ma poi non ho più voluto aspettare. Mamma, io non sono più quella di prima. Non so cos'è successo, ma non faccio altro che pensare a voi, specialmente a te. Anch'io, Lola mia, t'ho pensato sempre. Sapessi quanto ho desiderato questo momento. Ma tu, mai una cartolina, mai un rigo. Oh, mamma, avevo paura che le mie lettere capitassero in mano agli altri. Non volevo che venissero a sapere dov'ero, capisci? Per questo non t'ho scritto. Ma adesso ti scriverò, te lo prometto, mamma. Firmerò con un altro nome. Ma cosa dici? Tu rimarrai qui con noi. Qui? Con te, ma papà? Tuo padre non è più quello di prima. Mamma, no, non è possibile. Oltre a papà c'è Carlo con la famiglia e Lidia che deve sposarsi. Non insistere, non si può. Mi ha già dato troppi dolori, non posso restare. Non muoverti. Se ti muovi mi metto a gridare come una pazza. Non voglio più perderti, fammi la carità, torna a casa. Sono vecchia, malata. Non darmi quest'altro dolore, fammi morire contento, non te ne andare. Non parlare così, ti prego, forse tornerò. Se destino tornerò, ma adesso lasciami andare, mamma. È ora della corriera, non voglio perderla. Tu resta qui, non farti vedere con me. Resta qui. Addio, mamma.